Fin dagli esordi della propria storia, il gruppo folcloristico Pasian di Prato, associazione di promozione sociale, ha sempre dedicato ampio spazio all'organizzazione di festival internazionali con cadenza quinquennale, allo scopo di festeggiare i propri lustri. Ma da un'idea condivisa e con lo scopo di dare maggiore risalto alla manifestazione, si decise di dare vita ad un evento annuale che potesse portare a Pasian di Prato e nei comuni limitrofi la bellezza di culture, danze e musiche diverse dalle nostre. Nel 1997 vide quindi la luce la prima edizione di Folklorama, rassegna folcloristica internazionale organizzata e portata avanti con l'impegno dei soli componenti del sodalizio pasianese. Con l'aiuto dei comuni di Pasian di Prato, Cassacco, Pradamano, Campoformido, Fagagna, San Giorgio di Nogaro e Osoppo, della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia, dell'UGF, Unione dei Gruppi Folcloristici del Friuli Venezia Giulia, e dell'UFI, Unione Folclorica Italiana, della Fondazione Friuli e dell'Associazione Cultura Nuova, che hanno creduto nell'evento e nella bontà del progetto del gruppo folcloristico Pasian di Prato, il festival è cresciuto progressivamente negli anni, aumentando il numero dei gruppi ospitati e le serate in cui viene proposto, sempre in cornici diverse e meravigliose della nostra regione. A distanza di più di 20 anni, Folklorama riesce a rinnovarsi e a rendersi coinvolgente nella proposta folkloristica, regalando in 7 serate un autentico viaggio intorno al mondo all'insegna della cultura e delle tradizioni popolari.
grazie alla dedizione profusa da ogni persona impegnata nell'organizzazione, la conclusione di ogni edizione è sempre un gratificante trampolino verso la successiva, lasciando nei volti di tutti la soddisfazione e la gioia di avere aggiunto nuove amicizie senza distinzioni di razza e religione. Sono Fausto Di Benedetto, presidente del gruppo folcloristico Pasiani di Prato e direttore artistico di Folklorama, rassegna folcloristica internazionale. Mi presento in duplice veste perché in realtà Folklorama ha una storia imprescindibile dalla storia del gruppo folcloristico Pasiani di Prato. Infatti, fin dalla nascita il nostro gruppo ha voluto ricordare i propri illustri invitando vari gruppi dall'Europa, da tutto il mondo per condividere la propria festa. Solo nel 1997 si è sentita l'esigenza di dare una continuità a questo progetto, per cui è nato il nostro Folklorama che di anno in anno ha saputo sempre di più arricchirsi, partendo da un primo momento in cui era ospite del proprio comune di Pasiani di Prato e sapendo poi pian piano negli anni riuscire a coinvolgere altre amministrazioni comunali. Dico che è imprescindibile anche perché in realtà il Folklorama è organizzato in toto dal gruppo folcloristico Pasiani di Prato, dai nostri ragazzi che si danno da fare e che si impegnano di anno in anno a portare avanti questo progetto. Nel tempo quindi si sono aggiunte varie amministrazioni comunali che mi piace ricordare come Fagagna, Cassacco, Pradamano, Campoformido e San Giorgio di Nogaro. Negli anni ne abbiamo avuto anche altre che poi ci hanno accompagnato alcuni anni, poi ci hanno lasciato e quest'anno avrebbe dovuto iniziare questo percorso anche l'amministrazione comunale di Osoppo. Purtroppo questa emergenza sanitaria ci ha bloccati, però noi contiamo di poter ripartire al più presto. Dicevo che in queste piazze si sono esibiti in questi anni centinaia e centinaia di danzerini e di ragazzi da tutto il mondo, coinvolgendo decine e decine di nazioni. Quindi quello che voglio ricordare è appunto il messaggio di amore, di fratellanza e questa voglia di condividere qualcosa nel mondo. È una sensazione bellissima che coinvolge sia gli spettatori e soprattutto i ragazzi che vivono giorno per giorno la convivenza con questi gruppi che vengono a trovarci. Quindi è importante, credo, che nel mondo si continui a fare questo tipo di attività in cui i giovani si incontrano, le persone anche meno giovani, e che portano in giro per il mondo le tradizioni e la cultura popolare. Cultura popolare che è per forza di cose l'espressione del popolo e quindi è importante che ci sia questo riscontro. Voglio ringraziare in questo nostro progetto naturalmente le varie amministrazioni comunali che ho nominato, la Fondazione Friuli, la Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia con l'UGF e inoltre voglio ringraziare anche la nostra Unione Folclorica Nazionale, l'Unione Folclorica Italiana e naturalmente aggiungo anche il progetto Cultura Nuova che è quella che coinvolge alcuni comuni del Medio Friuli. Detto questo io vi lascerei così augurandoci di poter andare avanti ancora in questo nostro progetto, ne sono sicuro, con l'entusiasmo che ci ha sempre coinvolti, che ci ha sempre contraddistinti e so che i nostri ragazzi sono pronti per dare ancora il loro apporto e per scambiare ancora con il mondo intero le nostre esperienze. Grazie.